propongo una scommessa chi cazzo è mondini dimmi cosa vuoi ho bisogno di soldi il lavoro va malissimo lo sai che non mi va che tu esca con chiunque lo sai si dovrà stare sotto terra che bello pensate che verrà qualche fottutissima anima per te ma non hai sentito niente non ne posso più le tue mani morti ad ogni angolo sono la dimostrazione del bene che mi vuoi vero attenta frena frena sei uno stronzo non venite poi a dare la colpa a me dove hai preso questo materiale io decido che se mi viene in mente poi quando sono là sotto ti ci soppellisco dentro vivo hai capito un'altra cosa un'altra cosa un'altra cosa Grazie a tutti.